importante chiamali verso di te è ancora da un po' spaventati non fanno confidenza con noi si chignaccoli chiama Micra Micra guarda poi i tuoi bambini oh i tuoi bambini ah la mami ce l'ho io la mami è pizza mia ma guarda che sono non basta eh fatti adorare grazie a tutti grazie a tutti